Ti incontrai una sera per caso. Non era più molto caldo, ma eri vestita leggera. A quel tempo ero ancora studente in biologia e passai con la 500 sul Lungarno, davanti Piazza Carrara. Eri poggiata alla spalletta e sembravi indecisa. Mi facesti un cenno per fermarmi. Forse ti vergognavi a chiedere un passaggio, oppure non ti fidavi. Ma poi guardasti dentro ai miei occhi. Ho perso il pullman, ho paura di andare a piedi. Dicesti quasi ipoticamente. Ero ad una festa e in giro è pieno di balordi. Ti sorrisi e ti invitai a salire. Il tuo nome? Bianca, come l'abito che portavi fresco e delizioso. Non abito lontano, proprio vicino al Duomo. Eri molto bella e non avrei voluto farti scendere mai più. Hai voglia di bere qualcosa? Proposi timido ma deciso. Il vento di maestrale coccolava i tuoi capelli biondi. Sul Lungarno l'aria era mite, matura e ribelle. Il 65, 3 anni prima della grande protesta. Anche tu sorridesti. Volentieri, però riportami presto. Mamma in pensiero. Non c'erano cellulari allora per avvertire, e neppure WhatsApp. Alla mia uscita parlammo di tutto. Eri allegra, giovane e innocente. Sfioravi le mie dita con le tue, aggraziate e delicate. Ed io ti amavo già. La mia splendida Bianca, incontrata una sera per caso. Studio lettere antiche, faccio il 3° anno. Sono stata a Parigi un mese fa. Io ti ascoltavo parlare e il mio cuore era libero. Una rondine in volo nel cielo dei tuoi occhi azzurri, a dar luce al volto tuo sereno, quasi fanciullesco. Mezz'ora insieme e poi in auto, fino a casa tua. Ti fermasti ancora il tempo di una sigaretta. Avevi un bel accendino d'argento, a dire il vero poco adatto alla tua età, ma sicuramente molto prezioso e borghese, come la facciata del palazzotto dove abitavi, proprio di fronte all'arcivescovado. Mi sfiorasti le labbra con le tue per salutarmi. Cosa fai domani? Ci vediamo? Sono libero dopo la lezione di chimica. Ti dissi balbettando un po', mentre il tuo profumo fresco invadeva le mie narici, impregnando il cotone della camicia. Sì, volentieri, sussurrasti. A domani e grazie per il passaggio. La mia anima era un falco, sopra i campi di grano maturo e rossi papaveri. Rimasi a guardarti camminare leggera ed aprire piano la porta per non far rumore. Agitasti la mano prima di entrare. Ciao! Una luce fioca disegnò dall'interno il tuo bel profilo ed il tuo sorriso affrescò la notte. A domani, ciao! Ti pensai tutta la notte e ti sognai anche il mattino dopo, in aula, mentre il professore scriveva formule e reazioni, molecole complesse e atomi. Mi venne a mente che ci eravamo dimenticati di darci i numeri di telefono, ma quando montai in macchina, qualcosa luccicava dove ti eri seduta. Era il tuo bel accendino d'argento. Allora decisi di riportartelo per farti una sorpresa, per rivederti subito. Arrivai in piazza dell'arcivescovado e suonai il campanello. Sentivo il cuore scoppiare nel petto. Mi aprì un'anziana signora che ti assomigliava. Sicuramente doveva essere tua nonna. Mi fece accomodare con modi gentili. Mi osservava incuriosita. Buongiorno, signora. Bianca è in casa? Le chiesi. Le ho riportato l'accendino. L'anziana mi guardò incredula. Pareva sbigottita e disorientata. Dai suoi occhi si staccò una lacrima. Quindi prese il tuo accendino dalla mia mano. Si agitò. Ora era spaventata. Lo ha lasciato Bianca sul mio sedile ieri sera.
Lei trasalì. «Stia tranquilla, signora. Le ho solo dato un passaggio perché aveva perso il pullman. Stia tranquilla», specificai arrossendo. Ma la signora impallidì e si lasciò andare sulla poltrona. Pensai che fosse svenuta. Poi strinse l'accendino tra le dita incurvate dell'età. Lo poggiò su un tavolino da fumo accanto ad una cornice tratante ed il mio sguardo si posò sull'immagine che tale cornice racchiudeva. Era una foto ingiallita, dove tu sorridevi felice insieme ad una donna che riconobbi subito nell'anziana seduta davanti a me. Nonostante il tempo avesse modificato i suoi lineamenti. Eravate a Parigi, in posa davanti alla Torre Eiffel. L'anziana parlò e la sua voce divenne fioca, appena percettibile. Come facevi ad avercelo? Bianca era ad una festa in piazza Carrara. Dopo cena scesero sul Lungo Arno a prendere fresco. Ridevano, scherzavano. L'accendino io lo avevo comprato a Parigi un mese prima. Lo aveva con lei la sera che è morta, cadendo dalle spallette, 15 anni fa, esattamente ieri, e non si era più trovato. Ero confuso, smarrito, e la testa mi girava. Tu eri un bimbetto 15 anni fa. Tua madre prese la cornice dal tavolo e me la mise fra le mani. Nella foto indossavi lo stesso vestito della sera prima. Lo stesso con cui eri morta per uno stupido incidente. L'accendino di mia figlia, l'accendino di Bianca. Mi alzai stordito, senza dire una parola. Solo una carezza sul volto di tua madre, inebetita sulla poltrona, ed un sussurro prima di uscire lentamente dalla tua casa. Mi dispiace, signora. Mi dispiace tanto. Poi corsi via sulla 500, mentre le lacrime schizzavano furibonde dai miei occhi. Ora sono anziano, come tua madre quando mi fece entrare. Sono vecchio. Ma in tutti questi anni non ho mai smesso un solo giorno e un solo istante di pensare a te e di amarti. La mia splendida Bianca, incontrata una sera per caso. Dolce fantasma di un'età e una gioventù che mai più tornerà. Avevi scelto me per continuare a sentirti ancora viva e per tutta la vita mi sono chiesto il perché, non trovando mai risposta. Ora sono vecchio e in tutti questi anni, ogni volta che passavo in piazza Carrara, mi è sempre sembrato di rivederti, lì, sul Lungarno, poggiata alle spallette ad aspettarmi per chiedermi un passaggio. Ora sono vecchio e mai ero venuto al Camposanto per vedere dove riposi. Ma oggi l'ho fatto perché sento che il mio tempo sta per finire. Sono venuto a salutarti, piangendo a lungo su di te. Sulla lapide solo il tuo nome, Bianca. Due date troppo vicine tra loro. È una foto consumata dal tempo. La stessa che c'era sul tavolo a casa tua. Ho pianto a lungo su di te, chinato per regalarti un fiore, candido come il tuo nome. Allora mi è sembrato di sentire di nuovo la tua voce, che mai avevo scordato. Il tuo fresco profumo. Un vento morbido e leggero ha accarezzato le mie guance ispide e bagnate. Ha asciugato le mie lacrime e una mano fatta di luce si è posata sulla mia spalla. Dopo l'ho sentita infilarsi nella tasca del cappotto. Ho sorriso e mi sono rialzato piano piano, poggiandomi al bastone, combattendo i dolori. Non mi sono sorpreso più di tanto, quando infilando la mano in tasca, ho sentito un oggetto metallico fra le dita. Guardandolo pianto ancora. Era il tuo bel accendino d'argento, comprato a Parigi. E per un attimo, dopo più di 60 anni, la netta e meravigliosa sensazione delle tue labbra a sfiorare le mie, come un battito d'ali di farfalla, per salutarmi, per quell'ultimo ciao. Oppure il primo di tanti. Sono vecchio,
e il mio tempo sta finendo. Forse tra non molto potrò finalmente rivederti, per amarti in eterno, e non soltanto nel breve tempo di un sogno giovanile. Mi scegliesti per sentirti ancora viva, ed io per una vita. Da quella sera ti ho amata. La mia dolce e splendida Bianca, incontrata una sera per caso.